bentornati qua su Black & Wire. Io sono Giorgia e qui su questo canale trovate tutorial di fili e lastre di metallo in tecnica wire e saldatura, perché sono gli argomenti che più mi appassionano. Sto per introdurti un video natalizio così un po' abbronzata e in canottiera, perché in realtà è il 16 di settembre. L'altro giorno stavo facendo il piano editoriale per i video di YouTube e quindi mi sono resa conto che tra qualche mese è Natale. Ho pensato subito a fare una decorazione, perché io sono un po' fissata con le decorazioni natalizie, tanto che quando lavoravo in ufficio io già, ecco, in questo periodo stavo pensando a realizzare la decorazione da mettere sulla scrivania. Dal momento che non ero l'unica a fare queste decorazioni nel periodo natalizio, spero che questo video possa essere utile a tutte le persone che sentono questa atmosfera e sentono il bisogno di decorare varie parti di casa o dell'ufficio. Quello che andremo a fare oggi è questa stella in ottone e pietre dure. Può essere utilizzata sia per essere appesa all'albero di Natale oppure per essere regalata, perché comunque è un elemento molto importante. In questo caso sono andata a utilizzare il filo di ottone da 1,2 mm che ho acquistato direttamente su Amazon. Ti lascio il link affiliato qua sotto. Nel caso in cui tu fossi alle prime armi, ti consiglio di utilizzare il filo di rame perché è più morbido e quindi l'esecuzione sarà un po' più semplice. Iscriviti al canale e attiva la campanella per non perderti i prossimi video e lascia un pollice in su se anche tu fai parte del team decoro tutta casa, tutto l'ufficio e quant'altro nel periodo natalizio. Ti lascio al tutorial. Per fare questa stella io utilizzo un filo da 1,2 mm di ottone e da 0,4 mm sempre di ottone, delle tronchesi, pinze piane e una lima per smussare bene le nostre estremità. Per la decorazione utilizzo queste pietre che hanno un diametro di 10 mm e sono di giada colorata. Inizio prendendo 32 cm di filo da 1,2 mm di ottone. Ora vado a definire i punti dove vado a piegare la mia stella. Il primo segno lo faccio a 2 cm perché questo filo mi servirà per chiudere, mentre tutti i lati della stella avranno una lunghezza di 2 cm e mezzo, il che quindi segnerò per 10 volte 2 cm e mezzo. Allora, questa parte più ampia mi servirà per realizzare la solina, quindi la piego verso l'alto e adesso inizio a disegnare la stella. Aiutandomi con i segni che ho fatto. Cerco di piegare gli angoli più a punta possibile, ma non è semplicissimo. Ok, qui mi sono dimenticata di fare un ultimo segno a 2,5. Ah no, c'è, niente, sto impazzendo. L'ultima parte che ho segnato mi serve per piegare l'asola, quindi l'ultimo angoletto lo piego in questo modo perché mi serve per chiudere l'asola. Allora sistemo questa stella in modo che non sia proprio stortissima come lo è adesso. Ok, qua posso intanto creare la mia asola semplicemente con le pinze tonde sopra al segno che ho fatto a circa mezzo centimetro.
vado a piegare il filo per fare l'asola. In questo modo. Ora con le pinze piane vado a stringerla in modo da piegare il filo in questo modo. Taglio e chiudo il filo. E adesso posso agganciare questa estremità qui, sempre partendo dal segno che ho fatto di riferimento. Ok, una volta fatta la chiusura sistemo bene le punte della mia stella in modo che abbia una forma carina, e quando sono soddisfatta vado a martellare tutta la forma così da fissarla bene. Una cosa importante quando si vanno a martellare queste forme è quella di non martellare insistentemente su un solo punto e poi pensare di andare sugli altri e così via, perché in questo modo andiamo a dilatare il metallo in un solo punto e si deformerà tutto quanto. Quindi martellate costanti su tutta la forma e poi si ripassa più volte, però sempre muovendosi pian piano. Bene, adesso che ho la mia stellina, niente, la metto da parte perché mi servono questi fili. Sono 5 fili, sempre del filo, sempre da 1,2 mm di ottone, e sono tagliati a un'altezza di 7 cm e mezzo. Che cosa andremo a fare? Andremo a fare la decorazione interna ai nostri spicchi della stella. Prendo il primo e inizio a fare una spirale. Taglio sempre la puntina e poi dalla parte opposta faccio un'altra spirale. Allora, fare la prima spirale non è complicatissimo, fare le altre uguali invece lo è un po' di più, perché dobbiamo appunto farla il più simile possibile a quella precedente. Quindi se ti può aiutare fai sempre il segno con se ti può aiutare fai sempre il segno con il pennello indelebile sulle punte tonde, in modo da fare l'inizio della spirale sempre nello stesso punto. Confronta sempre la spirale che stai facendo con quella che hai appena fatto.
Una volta che li avrei fatti 5, poi andremo a martellarli uno per uno. In questo modo acquisiranno più robustezza e andremo anche a limare bene le punte. Ovviamente la limatura va sempre fatta con la mano ferma appoggiata possibilmente al piano di lavoro. Io in questo caso non posso farlo, ma in questo caso, per farti vedere, lo farò in questo modo. Queste operazioni vanno fatte per tutti gli elementi. Una volta che ho finito di fare tutti i miei elementi, prendo di nuovo la stella e li andrò a posizionare in questo modo, quindi con la spirale più grande verso la punta e la spirale più piccola sull'angoletto. Farò così ovviamente per tutte le spirali. Le posiziono semplicemente legando il filo più sottile alla base in questo modo. Prendo il filo da 0,4 e lo fisso qui. Sulla punta della stella. Lo taglio a 70 cm. E faccio degli avvolgimenti molto larghi, quindi tra un avvolgimento e l'altro c'è un bel po' di spazio. Adesso con l'avvolgimento vado a prendere anche questo elemento, così da fissarlo. Quando arrivo all'altra spirale vado a legarla insieme in questo modo. E proseguo così per tutti e 5 gli elementi, quindi li vado a posizionare e quando incrocio il filo sottile con l'elemento lo vado a fissare con un avvolgimento. Ok, una volta che ho finito chiudo le due estremità dei fili. Per chiuderle faccio qualche avvolgimento molto più stretto rispetto a quelli che ho fatto finora. E secondo me anche così l'elemento può essere molto carino senza aggiungere altro. Inoltre se lo fai un po' più piccolo, per esempio con i lati da 1,5 cm, la stella può essere anche abbinata a dei bigliettini di Natale o qualcosa di questo tipo. Comunque noi continuiamo con la decorazione e aggiungiamo le pietre. Allora, per aggiungere le mie pietre vado a prendere 30 cm di filo da 0,4 mm. Inizio con qualche avvolgimento per fissare il filo su questa spirale più piccolina.
vado a inserire la prima pietra. Ogni pietra la andrò a fissare tra una spiralina e l'altra, quindi la fisserò qui. Aggiungo l'altra pietra e la fisso all'altra spirale ancora e così via. Ok, arrivata all'ultima pietra, taglio il filo iniziale così non mi dà fastidio, lo chiudo sempre con le pinze piane e poi finisco avvolgendo anche quest'altro filo sempre lì. E ti aspetto sempre qui alle 14 il prossimo venerdì con un nuovo video. Ciao!